Preghiera di Pinocchio di Maria Cristina Vitali. Verso di me volgiti, o Signore, volgiti a me, a questo corpo finito dagli infiniti dolori, dai limiti infiniti, il tempo intorno a me la polvere di mai sopiti ricordi, che nessuno condivide più, né uomo né bambino. Burattino, fammi tornare, mio Dio, burattino di legno che il tempo lambisce e brunisce, che il tempo non logora, non esaurisce, che non l'amore, non il dolore scalfisce. Burattino, non giovane, non vecchio, simbolo di epoche che il tempo ha pulite, di pedagogia stantia, di fate turchine e grilli parlanti. Fammi tornare, mio Dio, burattino di legno tornito, burattino di legno di scarto, senza ricordi, senza colpe e rimorsi, burattino dalle garbate bugie, che muore ma senza morire davvero, che solo per finta lascia morire, ma tutto poi accade davvero, che ride un sorriso di frasche e piange frammenti di ciocco. Burattino. Ho voluto, ho bramato esser bambino, d'esser bambino ho sognato, d'esser bambino ho gioito. Il sorriso aperto al mondo, alla vita ho aperto il cuore e la mente alla saggezza. Ho scoperto l'ignoranza, ho perduto l'innocenza dentro ad un abbecedario. Tra le pagine e altre pagine, sempre più mi sono specchiato. Burattino. Quando ti chiesi, mio Dio, d'esser bambino, questa condanna non presagivo, il fio d'invecchiare, decorazione di un blando passato, il passato dei vecchi, buono per favole appena, le soffitte, le mostre di ricordi all'incanto. La solitudine non sapevo, quella dei sopravvissuti, amara. Dimenticai i visi amati fra ragnatele di polvere, senza un grazie, una carezza, un ultimo sorriso. Negli occhi di Lucinio lo scrutai distaccato, avanzare la morte, senza far nulla per lenirgli il dolore. Tutto presi al mio babbo, senza nulla dare, e sempre amore nei suoi occhi ravvisavo, amore per me, burattino. Intorno a me, o Signore, le briciole del mondo che era mio, vedo volti amati morire in impalpabile polvere, vincolati a tagliole di quella più ancora mordaci in cui io stesso incappai. Tagliola sono ora i ricordi per me, il presente una morsa, il futuro più oscuro della gola del pesce cane, e nessun lume, nessuno si accende là in fondo. È la perdita un tarlo per me, burattino. Decisioni, problemi, scelte in agguato. La mia vita dovrei ora saper governare nel pelago di giusto o sbagliato, di aspirazioni o rifiuti. Come più è bello essere assolto quando altri per te dirigono la vita, i figli alle mani e alla testa annodati cui ti abbandoni appagato, giustificato dell'esser tu, burattino. Tu non rispondi, o Signore, il tuo silenzio spegne il mio sussurro. Nel tuo silenzio apro il cuore al ricordo. Con gli occhi di un uomo ora vedo il me stesso di allora. Mi vedo crisalide vuota di burattino e me vedo bambino che la saluta. Con derisione innocente, gioiosa, con ansia di vita e futuro, di sogni e progetti, sorrisi appena dischiusi. Vedo una fiaba e in me vedo il volto di tanti bambini aprirsi ai sorrisi uguali e diversi nella storia e nel mondo. Li prendo per mano e verso la vita, e per un attimo in me sono tutti fratelli. Ora chi sono io lo so, io sono uomo, bambino, burattino. Del tuoi silenzio ti rendo ora grazie, mio Dio, del silenzioso topore con cui le tue mani mi avvolgono, per la mia imperfezione mortale, per amore, dolore, ricordi, rimpianti, scelte giuste e sbagliate. Grazie, Signore, perché sono un uomo, perché ancora io dono ai bambini la mia imperfezione, di fate turchine e grille parlanti, di volpe e di gatti, perché coi bambini posso ancora parlare.
dell'incanto di crescere, del miracolo astruso, di pene e conforto, di affetti e rancori, che mette radici nel cuore e tramuta in un uomo anche me, Burattino. Grazie. Grazie al consigliere nazionale della Fondazione Collodi, Anna Caterina Barocco, e al maestro Bevilacqua.